Da dove? Milano, Venezia, chi siamo? Allora benvenuto in viaggio, road to road I2P, problemi, libera, pensieri, su 105 senti questo show Italia, ci senti, ST, Sponenti, è tutto vero dentro questo show I2P, problemi, libera, pensieri, su 105 senti questo show In the 105 Zoo, only for you Ciao a tutti, buongiorno Venezia! Un po' di grinta! E' con noi, il più grande fancazzista del mondo, un essere inutile, reduce dall'isola dei famosi, non si sa perché, Leone di Lernia! La radio è bella anche con me, se sono vecchio ma io guardo anche per te La sole dice che io te e te sono finito, non so come non finirà Noi abbiamo registrato soltanto il tuo microfono, senza la base Sentiamo come canti bene le tue canzoni in playback Vai, go Pippo! Come non finirà, ad av dai Vecchio di merda! Dai, io senti ormai Non la sa Ormai Lo facevamo in tre Vecchio bastardo! Sì! Allora! Buongiorno Sì! No, buongiorno Sì! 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 Ho trovato la donna senza collo, purtroppo è questo problema. Ciao, come ti chiami? Serina. Non si sente molto bene, ripeti? Caterina. Hai sentito? Si chiama Claudia. Ciao Claudia. Ciao, come ti chiami? Ciao, come ti chiami? Siamo merda! Adavada è CES, lo zoo è proprio un CES, la trasmissione è CES, noi siamo 5 CES. Adavada!